via aggredisci la palla via forza cattiveria agonistica brava Andrea bravissima forza arriva forza ce l'abbiamo quasi fatta e non mollare Andrea vai forza aggrediscila via ottimo molto brave molto breve molto bene molto bene forza le ultime tre palline via aggredire brava forza picchia picchia Chiara bravissima forza bravissima brava Alessia bravissima forza picchia eh forza bravissima forza aggredire aggredire non aspettarla aggrediscila bravissima fermi stop